Un cavaliere sfinito e insanguinato veniva dall'Oriente. A pochi passi da me cadde giù dal cavallo. Con debole voce insaziabile mi chiese in latino il nome del fiume che bagnava le mura della città. Gli risposi che era l'Egitto che le piogge alimentano. Altro è il fiume che io cerco, replicò tristemente. Il fiume segreto che purifica dalla morte gli uomini. Oscuro sangue gli sgorgava dal petto. Mi disse che sua patria era una montagna che sta dall'altro lato del gange e che su quella montagna era fama che se qualcuno camminasse fino all'Occidente dove a termine il mondo giungerebbe al fiume le cui acque danno l'immortalità. Aggiunse che presso la sua riva si innalza la città degli immortali, ricca di bastioni, anfiteatri e templi. Prima dell'Aurora morì, ma io decisi di scoprire la città e il suo fiume. Sottoposti a tortura, alcuni prigionieri mauritani confermarono il racconto del viaggiatore. Qualcuno ricordò la pianura Elisea, al confine della terra, dove la vita degli uomini è durevole. Altri, le cime dove nasce il pactolo, i cui abitanti vivono un secolo. In Roma conversai con filosofi che sentenziarono che prolungare la vita degli uomini era prolungare la loro agonia e moltiplicare il numero delle loro morti. Ignoro, se credetti mai, alla città degli immortali. Penso che allora mi bastasse il compito di cercarla. Flavio, proconsole di Getulia, mi dette duecento soldati per l'impresa. Reclutai inoltre mercenari che si dissero esperti delle strade e che furono i primi a disertare. Gli avvenimenti che seguirono hanno deformato fino all'inestricabile il ricordo delle nostre prime giornate. Partimo da Arsinoe ed entrammo nell'infuocato deserto. Attraversamo il paese dei trogloditi, che divorano serpenti e sono privi dell'uso della parola, quello dei garamanti, che hanno le donne in comune e si nutrono di leoni, quello degli augili, che venerano solo il tartaro. Percorremmo altri deserti, dove è nera l'arena, dove il viandante deve usurpare le ore della notte, perché il calore del giorno è intollerabile. Da lontano scorsi la montagna che dette nome all'oceano. Sui suoi fianchi cresce l'euforbio, che annulla i veleni. Sulla cima abitano i satiri, stirpe d'uomini feroci e rozzi, inclini alla lussuria. Che quelle regioni barbare, dove la terra è madre di mostri, potessero albergare nel loro seno una città illustre, parve a tutti inconcepibile. Proseguimmo il cammino, giacché sarebbe stata vergogna retrocedere. Alcuni temerari dormirono col volto esposto alla luna. La febbre li arse. Nell'acqua infetta delle cisterne altri bevero la pazzia e la morte. Allora cominciarono le diserzioni. Poco dopo, le rivolte. Per reprimerle non esitai ad esercitare la severità. Procedetti rettamente, ma un centurione mi avvertì che i sediziosi, desiderosi di vendicare la crocifissione di uno dei loro, macchinavano la mia morte. Fuggì dall'accampamento, coi pochi soldati che mi erano fedeli. Nel deserto li perdetti, fra i turbini di sabbia e la vasta notte. Una freccia cretense mi ferì. Errai senza trovare acqua vari giorni, o un solo enorme giorno, moltiplicato dal sole, dalla sete e dal timore della sete. Lasciai la via all'arbitrio del mio cavallo. All'alba la lontananza eresse piramidi e torri. Intollerabilmente sognai un esiguo e nitido labirinto. Al centro era un'anfora. Le mie mani quasi la toccavano. I miei occhi la vedevano. Ma le giravolte erano tanto intricate e incerte che io sapevo che sarei morto prima di raggiungerla. Sciogliendomi alla fine da quell'incubo, mi trovai sdraiato e legato in un'oblunga nicchia di pietra, non più grande di una comune sepoltura, scavata nella superficie dell'aspro fianco di una montagna. Le pareti erano umide, levigate dal tempo più che dall'industria. Sentii nel petto un palpito doloroso. Sentii che la sete mi ardeva. Mi sporsi e gridai debolmente. Ai piedi della montagna scorreva senza rumore un ruscello impuro, ostacolato da pietre e arena. Sulla riva opposta splendeva agli ultimi o ai primi raggi del sole, svelata la città degli immortali. Vidi mura, archi, frontoni e fori. La base era un altipiano di pietra. Un centinaio di nicchie irregolari uguali alla mia foravano la montagna e la valle. Nell'arena erano pozzi di poca profondità. Da quelle misere buche e dalle nicchie emergevano uomini dalla pelle grigia, dalla barba negletta, i nudi. Credetti di riconoscerli. Appartenevano alla stirpe bestiale dei troglodidi che infestano le rive del golfo arabico e le grotte d'Etiopia. Non mi meravigliò che non parlassero e che mangiassero serpenti. Il tormento della sete mi rese temerario. Calcolai di trovarmi a circa trenta piedi dall'arena. Mi gettai, gli occhi chiusi, le mani legate dietro la schiena, giù per il fianco del monte. Affondai la faccia insaguinata nell'acqua oscura. Bevvi come si abbeverano gli animali. Prima di perdermi di nuovo nel sonno e nei deliri, inspiegabilmente ripetei alcune parole greche. I ricchi teocri di Zelea che bevono l'acqua nera dell'Esebo. Non so quanti giorni e quante notti trascorsero su me. Dolente, incapace di tornare al riparo delle caverne, nudo sull'ignota arena, lasciai che la luna e il sole giocassero col mio infelice destino. I troglodidi, infantili nella barbarie, non mi aiutarono a sopravvivere né a morire. In vano li pregai di darmi morte. Un giorno con una pietra affilata ruppi i miei legami. Un altro mi levai in piedi e potei mendicare o rubare io, Marco Flaminio Ruffo, tribuno militare di una delle legioni di Roma, la mia prima detestata razione di carne e di serpente. L'ansia di vedere gli immortali, di toccare la sovrumana città mi impediva quasi di dormire. Come se indovinassero il mio proposito, neppure i troglodidi dormivano. Dapprima credetti che mi sorvegliassero, poi che sentissero il contagio della mia inquietudine, come accade ai cani. Per allontanarmi dal barbaro villaggio scelsi l'ora più palese, il declinare del meriggio, quando tutti gli uomini emergono dalle fenditure della roccia e dai pozzi e guardano il tramonto senza vederlo. Pregai ad alta voce, non tanto per impetrare il favore divino, quanto per intimidire la tribù con parole articolate. Attraversai il ruscello sabbioso e mi diressi verso la città. Confusamente mi seguirono due o tre uomini. Erano come gli altri di quella stirpe, di piccola statura. Non ispiravano timore, ma repulsione. Dovetti aggirare alcuni avvallamenti irregolari che mi parvero cave, offuscato dalla grandezza della città, l'avevo creduta vicina. Verso la mezzanotte calpestai, irta di forme idolatriche sulla sabbia gialla, la nera ombra delle sue mura. Ma restò una specie di orrore sacro. Tanto abominati dall'uomo sono l'ignoto e il deserto che malietai di essere stato accompagnato fin lì da uno dei trogloditi. chiusi gli occhi e attesi senza dormire che splendesse il giorno. Ho detto che la città si innalzava su un altipiano di pietra. Quest'altipiano, paragonabile a una scogliera, non era meno a picco delle mura. In vano affaticai i miei passi. Il nero basamento non scopriva la più piccola irregolarità. Le mura, inalterabili, non sembravano consentire una sola porta. L'ardore del sole fece sì che mi rifugiassi in una caverna. Nel fondo era un pozzo. Nel pozzo una scala che sprofondava nelle tenebre sottostanti. Discesi, attraverso un caos di sordide gallerie, giunsi a una vasta stanza circolare, appena visibile. Verano nove porte in quel sotterraneo. Otto si aprivano su un labirinto che ingannevolmente sboccava nella stessa stanza. La nona, attraverso un altro labirinto, su una seconda stanza circolare, uguale alla prima. Ignoro il numero totale delle stanze. La mia sventura e la mia ansia le moltiplicarono. Il silenzio era ostile e quasi perfetto. Non vera altro rumore in quelle profonde reti di pietra che un vento sotterraneo la cui origine non scoprì. Senza suono si perdevano tra le fenditure fili d'acqua rugginosa. Orribilmente mi abituai a quel mondo incerto. Ritenni incredibile che potesse esistere altro che sotterranei provvisti di nove porte e lunghi corridoi che si biforcano. Ignoro il tempo che dovetti camminare sottoterra. So che, talora, confusi nella stessa nostalgia l'atroce villaggio dei barbari e la mia città natale tra le vigne. Al termine di un corridoio un muro imprevisto mi sbarrò il passo. Una remota luce cadde su me. Alzai gli occhi offuscati in alto vertiginoso. Vidi un cerchio di cielo così azzurro da parermi di porpora. Gradini di metallo scalavano il muro. La stanchezza mi abbatteva ma salì fermandomi a volte per singhiozzare di felicità. Scorgevo capitelli e astragali frontoni triangolari e volte confuse pompe del granito e del marmo. Così mi fu dato a scendere dalla cieca regione di neri labirinti intrecciantisi alla risplendente città. Emersi in una specie di breve piazza anzi di cortile lo circondava un solo edificio di forma irregolare ed altezza variabile. A quell'edificio eterogeneo appartenevano le diverse cupole e colonne. Prima ad ogni particolare di quel monumento incredibile mi stupì l'antichità della sua costruzione. Sentì che era anteriore agli uomini anteriore alla terra. L'evidente antichità benché in qualche modo terribile per gli occhi mi parve adeguata al lavoro di artefici immortali. Cautamente al principio poi con indifferenza e infine con disperazione errai per scale e pavimenti dell'inestricabile palazzo. In seguito comprovai che la estensione e l'altezza dei gradini erano incostanti fatto che spiegava la singolare stanchezza che mi produssero. Questo palazzo è opera degli dèi pensai in un primo momento. Esplorai gli inabitati recinti e corressi gli dèi che lo edificarono sono morti. Notai le sue stranezze e dissi gli dèi che l'edificarono erano pazzi. Lo dissi ricordo con un'incomprensibile riprovazione che era quasi rimorso con più orrore intellettuale che paura sensibile. Alla impressione di enorme antichità altre si aggiunsero quella dell'interminabile quella dell'atroce quella di una complessità insensata. Avevo percorso un labirinto ma la città degli immortali mi impaurì e ripugnò un labirinto è un edificio costruito per confondere gli uomini la sua architettura ricca di simmetrie è subordinata a tale fine nel palazzo che imperfettamente esplorai l'architettura mancava ad ogni fine abbondavano il corridoio senza sbocco l'alta finestra irraggiungibile la vistosa porta che si apriva su una cella o su un pozzo le incredibili scale rovesciate coi gradini e la balaustra all'ingiù altre aereamente aderenti al fianco di un muro monumentale morivano senza giungere ad alcun luogo dopo due o tre giri nelle tenebre superiori delle cupole ignoro se tutti gli esempi che ho enumerati siano letterali so che per molti anni infestarono i miei incubi non posso sapere ormai se un certo particolare è una trascrizione della realtà o delle forme che turbarono le mie notti